sempre alto il numero dei ricoveri nelle terapie intensive e subintensive. La fretta di voler ritornare prima possibile alla normalità, così spiega il presidente della Scuola di Medicina di Padova, rischia di continuare a far circolare il virus. Ivana Gotnik. Abbiamo una duplice preoccupazione. Siamo saturi ancora dei pazienti Covid e li vedremo calare tra 10 giorni perché è un percorso lungo, e nel frattempo riusciamo a dare poca o non sufficiente bisogno di salute agli altri. Un appello alla responsabilità, quello del professor Stefano Merigliano, preside della Scuola di Medicina dell'Università di Padova. Nel momento, ci spiega, nel quale diminuisce il numero dei nuovi contagi e aumenta quello dei guariti da Covid, i reparti di terapia intensiva e subintensiva dell'azienda ospedaliera universitaria cittadina restano pieni. E questo limita pesantemente la cura e i ricoveri di molte altre patologie, anche gravi. Stiamo togliendo capacità di salute alle persone non Covid. Riprendiamo a vivere, ma mantenendo tutti i meccanismi di sicurezza attivi. Un discorso di grande attualità in un momento anche di necessità a ritornare prima possibile, il più vicino alla normalità. Riapriamo con moderazione, con attenzione, con grande senso civico. Dobbiamo ricordarci che il virus non è scomparso, che la campagna vaccinale è in corso. Aver fatto un vaccino ti protegge contro la malattia grave, ma non evita che tu possa diffonderla, soprattutto finché non siamo tutti vaccinati. Cautela dunque.